ti sei messa a piangere. Ah! Pasqua! Io non ti dico! E ti ritirò piangendo dalla piazza! Aspetti, vieni qua, che io non ti lascio niente, capito? Non ti lascio niente! E saluta sta figlia! Cammina, va! Vai, buffona! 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 Non sei altro! Buffona che non sei altro! Però non è giusto! Non è giusto! Lei è felice e io no! Vada a soffrire pure essa, da soffrire! Pure essa da soffrire! E pure tu! Aspetta qua, lo studio lumino, lo studio! Al buio! Ma... Però sarebbe bello, sarebbe bello. Prima la moglie e poi io. Oh no, che sto pensando? Ma trova che da parte che mi sta aspettando. Oh no. Prima io, così che quando arrivi mi nascondo, non mi faccio vedere. Lo studio mio. Rimani al buio tu. Rimani al buio. Va bene, signora. Un momento, Giovanni. Potete avvisare, signora. Dai, alla signorina. Va bene, Giovanni. Avvisala fra un attimo. Io volere. Io voglio. Voglio? Sì. Grazie. Io voglio restare ancora un poco con te. Ma è più di un'ora che stiamo insieme. No, una ora, poco. Fuori sempre tanto affluazione di gente. Vie di Napoli essere molto belle, ma sempre gente, troppo gente. Poi, quando noi soli, vedere tuo papà con la macchina. E tu hai fatto la faccia bianca come la carta. Bianco, carta? Sì, ti sei messo paura. No, io non ho paura. Io ho paura per te. Sapere papà italiani sempre molto severi con sui caglione. Ma papà mio è buono. E poi non ci ha visto. Sua macchina. Corri veloci come lepro. Oh, lepre. Lepre? Sì. Ma se tuo papà buono come tua mamma, io uomo più felice di terremoto. Terremoto? Ah, di terremoto! Ah, Jack, della terra! Oh, signor Jack! Buongiorno, buongiorno! Signora! Come va? Io bene! Io bene! Come va? Fare il silenzio tu! Come va? Io! Scusate, lo volete sapere da me come è andato? Lo dovete sapere voi come è andato? No, io volere domandare di voi come va? Ah, ho un pochino di emicrania in testa, ma passerà. Accomodatevi, signor Jack. Grazie. Come vanno le lezioni, signor Jack? Oh, molto molto bene. Io sparare che molto... Spero. Io spero che molto presto poter parlare corrottamente vostra lingua. Oh, volete accettare una tazza di tè? Molte grazie. Gina, chiama Giovanni. Subito, mamma. Ma il papà è nel suo studio. Oh, signora, noi vedere il marito fuori, ma lui non vedere noi. Sua macchina corre veloce come lepre. Lepra! Lepre? Lepre? No, signor Jack. Allora, quando ne sono due si dice lepra. Quando è una sola si dice lepre. Giovanni, il tè. Mio marito è molto coraggioso, più coraggioso di Orlando. A chi essere Orlando? Ma come, non lo conoscete? Nessuno presentare me a lui. Ma quello è da tanto
tempo che è morto. Oh, povero Orlando. Ma è un personaggio dell'Ariosto. Morto arrosto? Ma no, Jack, il tè come lo vuoi, col limone? Sì, grazie. Ma ditemi una cosa, signor Jack. Ma vi trattenete ancora per molto a Napoli? Ancora un poco, almeno fino molto importante avvenimento. Un avvenimento molto importante, ma io non capisco. Signora, non poter dire adesso mio segreto. Un segreto? Ma no. Ridete, ridete, ridete. Te lo do io il castigo per 60 giorni, ridete, ridete. Papà, ci presento il signor Jack Hilton. Mio piacere fare di sua conoscenza. A me mi passa manco per la cava. Assettata. Come? Assettata. Non capire. Ah, tu non capire, no? You Yeah? devi mettere questo, ecco, bravo, questo, sopra a questa. Ah, Bravo. capito. Questa Questa. a questa. Assettata. Bravo. Bravo, ecco. Non badate a me, che io sono di passaggio. Tra 2 mesi parto. È arrabbiato. Fra 2 mesi parto. È arrabbiato. Ma chi sei? Dove sono? Ma gli ho insegnato qualche parola di napoletano. Ah, vado lontano, molto lontano. Oh, America. No, magari. Io parto per conto mio, io. Hai capito? No? No? E allora state buona. Pasquale, Eh, dove vai? a non mi pare e piace. Ma resta un pochino in nostra compagnia, io te gusto almeno una tazza di tè. Io a Campomilla me la piglio quando mi fa male la panza. Ma non lo può trattare in questa maniera. Pare brutta assaglia. Mamma, offri una tazza di tè al babbo? Subito. Fermati. Fermati mamma. Fermati, non ti avvicinare. Perché sennò il babbo te lo sbobbi in testa la Campomilla. Ti faccio una bella doccia camera. Pasqua. Ma quanto sei antipatico. Papà, poco fa ti abbiamo visto a via Caracciolo. Ti volevamo fermare, ma correvi come il vento. E chi lo figlio cane esce a ferro che corre con mano pazza. Andiamo. Mamma, il signor Jack se ne va. Oh, come mi dispiace, già ve ne andate, signor Jack. Sì, ma tornare presto. E allora, Signora. arrivederci. Signore. State buona. Ah, buona anche tu, solita. Insomma, sta musica ha dato una saia. 60 giorni. Pasqua, e io te la sempre vaga. Papà, ma non ci capite. Ma perché le trattate in quella maniera? Una parola gentile ci poteva pure ricere, e che diavolo! Ma che stai dicendo? Ma da quando in qua si è visto che un condannato a morte passa il suo tempo a fare i complimenti alla gente? Ma voi non volete capire che io sono un condannato a morte? Sì o no? Anzi, peggio. Perché il condannato a morte dopo 24 ore lo fanno la pelle. Io invece muore 60 giorni dopo la sentenza. Avete capito? 60 giorni dopo la sentenza. Io non so 50 Non tutta che non lo mino, sa? Non lo vedo, sa? Mi dà paura, mi dà paura. Vai lo studio! Guarda! Lo studio! Lo lascio scuro! Lo lascio scuro! Signora, è arrivata la signora Carolina. Sentita, è vero che non sei aristocratica come Furio, però almeno ci potevate mandare l'automobile alla stazione.
ci potuto venire a pigliare alla stazione. Ma sai com'è? Noi tenevamo visite qua. Ma come stai? A 7, e tu Rusì, come stai? Bene. E Arturo? È la sua azienda. Ma come? Sapeva che oggi arrivava fidanzata. Non è che c'è sta un'altra femmina? Uè, è che sei gelosa. Ma stai tranquilla che quello ti va bene. Ma a proposito, ma non è che mo che siete diventate signora avesse cambiato idea? No, Carolina, noi siamo felicissimi che Arturo, nostro figlio, impalmi la tua cara Rosina. Impalmi? Tu sei sposa a Rosina. Oi madonna, figlio mio, ma tu parli un'altra maniera. Carolina mia, che ci vuoi fare? Noi viviamo in mezzo a gente così fina. E tu, Ginare, come stai? Bene, grazie. Le fidanzate le trovate? No, ma quante mai? No. Ma che sti napoletane si sono fatte tutte ciocate? I napolitani sì, ma ci stanno stranieri, no? E tu guarda come sei fatta rossa! Sì. E chi è? Carolina, noi andiamo sempre su, sempre più su, sempre più su, e ci osate arrivammo io! Gila! Pozzetto sangue! Gina, se si devono comprare i mobili per la casa degli sposini, sa da telefono Arturo, va mamma, va! Mamma. Così va! E marito, come sta? Carolina dice, non ne parliamo perché che la fissazione che da morire è ancora, che mi sta avvelenando l'esistenza. Ma figurati che chi l'ha diventato persino più cattivo. Mamma, ha già telefonato? Arturo Movera. Buonasera, Don Pasqua. Carolina! Mamma mia, che eleganza! Come amma? Non c'è male, è buio. Male, io sono in partenza. Ah, ma voi non ci avete pensato. Voi dovete essere allegro perché l'allegria fa buon sangue e vi fa campassare. E allora tu campi quanto la pappavallo. Ah, ma voi morite pure voi però. Perché io ci indovino sempre come tanta, E allora muore subito, va, tu e tanta. Oh, Rosina mia bella! Uè, guarda, chiano. E tu mi vuoi far passare per festa sana. Ma quando mai, suocera bella mia? Venite qua, guardate, sta con mano pasca. Don Pasqua, venite, che sta allegro purissa. E si capisce, che schifezze famiglie che mi trovo, vedi? Mamma, ha già fatto un affare di primo ordine. Oramai per tutta Napoli già gira il mio nome che sto diventando uno dei migliori commercianti. La fornitura che ha combinato oggi ci farà guadagnare denari a palate. Ma no, mamma, ma io dico che tu sei troppo intelligente, che tu ti la capo in capo. Papà, e tu non mi dici niente? Sai com'è, poi alla fine dell'anno, tra 10 mesi, quando poi si chiude il bilancio, tu non ti metti più le mani in dei capelli. Certo, si capisce, perché in mano alla fine dell'anno mi mette giù a nessuna parte. Ma che sta? Dice che alla fine dell'anno le mani non si mettono da nessuna parte. Artù, perché sarà già morto. Ridete. Papà, ma quando sei scemo? Ridete sulla disgrazia. Gina, tu devi a vestire, fatti a vestire, tu non si aiutano, se no qua facciamo tardo io. Papà, ma dimmi una cosa, l'hai lavato tu mezzo milione a coppa bacca? Sì, signore. E come mai? Non meriti niente? Hai pagato qualche tratta? Sai com'è? Io se non mi faccio tutti i conti poi non mi trovo. Hai capito? Le ho prese per spese personali. $500.000 per spese personali. Queste sono cose che a te non ti riguardano, Ma che sto dici tu, Pasqua? Voi vi dovete andare a vestire. Andatevi a vestire. Voi dovete uscire. Andate. Ha già capito, che non si accatta proprio niente. Vuoi rispondere? No, tu ne hai fatto $500.000. Ma ci regalate. A chi? Ho fatto opera di carità. Vabbè, ha fatto pure carità. Ha fatto pure carità. I mo scemo, mo credo. Mamma! No. Non li ho spesi come pensi tu.
fatto opere di bene, ho aiutato gente bisognosa, gente che si moriva di fame per bisogno di medicina, e questo è il mio delitto. Basta! E tu vai aiutare l'altro di mezzo milione e figli tu! No, questo poi è enorme! No, non è enorme. È enorme quello che ancora dovrò fare. Vedrai tu quante opere di beneficenza dovrò fare prima del lungo viaggio. Signori, ma ditemi voi, se davanti a un mendicanto del genere bisogna restare calmi, bisogna. mamma aveva ragione! Ma che avrà ragione? Ma che avrà ragione? Voi non sapete niente, non sapete. Non sapete niente. Io 15 giorni fa mi sono fatto un altro sogno. Sì, un altro sogno. Mi sono sognato a Don Ciccio Pellettiero, vi ricordate? Quello è morto da tanto tempo. È paradiso, è pratico. In un incontro mi ha detto: Pasquale, ho saputo che sarà dei nostri. Su Asciuticei manifesta. Prossimamente Pasquale Grifone. E io ho detto: sì, sarò dei vostri, vengo in paradiso. Mi sono guardato con una faccia seria e ho detto: vieni in paradiso? Dice che te pare semplice a venire in paradiso. Bisogna vedere se sei degno, bisogna vedere quante peccate hai fatto, l'esame. Allora io ti ho raccontato qualche peccato di gioventù. E i peccati? Ma dove ne ho pentimento? Ma vuoi chiedere scusa? E io non ci capito perché me la stavo sempre sola! Ma che c'entra? Quello era un peccato prima del matrimonio. Dunque, Don Ciccio mi ha guardato e mi ha detto: Pasquale, tu stai inguaiato. In questi 60 giorni che ti sono rimasti, cerca di salvarti l'anima facendo tante opere di beneficenza, perché sennò vai a finire da Beelzebù. Quindi, non trazingo. Per andare in paradiso spendo qualsiasi somma, pure per avere qualche raccomandazione, qualche scopo, Quindi non trazingo. Spendo qualsiasi somma, pure di salvarmi l'anima. Ma voi avete visto? Che sto chiamando a rovina a lui? Calma. Sto calmo. E tu non ti mettere a paura, perché mo so che le caccia fa. Basta, ma venire a risoluzione. Che risoluzione? Che risoluzione? Quelli di una buona